Music never lies. Pierlu, mi piace la categoria dei furti d'autore, perché è come inzuppare le mani nel brodo primordiale. Non so come connettere queste due cose, però come se il brodo primordiale mi dà l'idea dove dentro c'è tutto, no? Oggi facciamo la puntata sui furti d'autore al femminile, va bene? E perché Music Never Lies fa ricerca, ragazzi, noi siamo dei ricercatori. Perché non sembra facile, ma ne fa. Third Party, 1997, fanno questo pezzo, si chiama Waiting for Tonight. Che succede? Si sveglia J-Lo, portoricana, cresciuta nel Bronx, tra l'altro se non sbaglio, che dice: senti qui che figata, sai che faccio? Sai che faccio? La rifaccio. Nel 1983 esce fuori una bomba, una delle canzoni più belle in assoluto della storia, ripresa nel 2002 da Diane King e nel 2013 da Jasmine Thompson. Ed era Ain't Nobody di Chaka Khan. Furti d'autore, ma neanche troppo scaltri, perché questo è successo tutto il solito anno, perciò insomma furti per modo di dire. Beyoncé nel 2008 canta questa canzone, If I Were a Boy, che racconta se stessa se fosse stata un uomo. Lo stesso anno però non è considerato in realtà un furto d'autore, è considerato più una demo. Non si è presa questa, ha sentito questa demo, chiamiamola così, gli è piaciuta, dice la faccio io. Cioè l'ha fatta te, però ora la faccio io, va bene? Ed era il brano originale di B.C. Jean. Una canzone che ha fatto la storia degli spettacoli del burlesque, perché più o meno diciamo l'hanno usata un po' tutti. Cioè la canzone di Bjork, che è del 1995, si chiama It's Oh So Quiet. You fall in love, è tutto tranquillo. In realtà questo pezzo qui nasce poco dopo la fine della Seconda Guerra Mondiale, perché è un pezzo del 1948 cantato da Harry Winter ed è un pezzo, Pierlu, che ha un titolo in tedesco. E adesso vado un attimino, ci provo, va bene? Und Jetzt ist as still. Bene, furti d'autore, mi piace Pierlu, furti d'autore, continuo così, va bene, oggi era tutto dedicato alle donne, ma prossimamente continueremo perché ce ne sono tanti, cioè più che scaviamo Pierlu e più che ven fuori, capito? Ciao Pierlu, anzi, scusami, ciao Pierlu. Music never lies.